Diamo anche il benvenuto a tutti quanti si collegano sul social. Se siete in zona, ovviamente vi aspettiamo. Iniziamo, sempre inizio con il titolo, perché sempre quando uno prega, parla con uno, con l'altro, sempre il Signore ci sta parlando, no? E questa parola è resistenza. Io mi sono messa a riflettere un po' su questa parola. Perché? Perché la stessa parola con le stesse lettere ha diversi significati, no? Parlavo con alcune persone, pure nello studio biblico, martedì, è uscita questa parola, resistenza, no? E io ho cercato il significato, però, come vi dico, ci sono diversi significati. Uno dice in senso generale, fisico o emotivo, dice capacità di sopportare uno sforzo, una fatica o un dolore. Per esempio, quando facciamo esercizio, sviluppiamo la resistenza dei nostri muscoli, del nostro corpo. Quando abbiamo un lavoro piuttosto pesante, sviluppiamo la resistenza alla fatica, di solito, no? Oppure quando purtroppo abbiamo un dolore cronico, possiamo sviluppare resistenza al dolore. La nostra soglia del dolore si eleva. Di questo un po' purtroppo so. Dopo abbiamo il senso psicologico o del comportamento umano. Dice opposizione interiore al cambiamento o al controllo da parte di altri. È normale tante volte sentire dire, io sono così da 40 anni e non cambierò adesso. Chi mi vuole mi deve voler come sono. E la superbia fa quel lavoro, ad esempio. Oppure le persone che non accettano il progresso. Io pensavo, perché qui vedo che le persone sono più abituate, per esempio, al bancomat, no? Però in Argentina, soprattutto le persone anziane o più anziane, non si fidano del bancomat. Loro quando vanno a prendere la pensione fanno code interminabili, forse 200-300 metri di coda, per prendere la pensione da una cassiera umana. Perché quando uno dice, ma perché non passi al bancomat che è così veloce? Tu prendi, prelevi. No, e dopo se non mi dai i soldi? Quindi è come una resistenza al progresso, no? In ambito tecnico o scientifico, opposizione che un corpo o un materiale oppone a un'azione esterna. Per esempio il muro, se io voglio inchiodare un chiodo, il muro fa resistenza finché ovviamente cede e possiamo inchiodarlo. O no, però di solito. Oppure quando prendiamo una medicina per tanto tempo, può darsi che il corpo sviluppa resistenza a quella medicina e non fa più effetto. Dopo c'è anche il componente elettrica che limita il passaggio di corrente. Tutto questo ha un senso, non vi preoccupate. La resistenza regola il passo dell'elettricità. Se non ci fosse non funzionerebbe nulla, si brucierebbe tutto perché non ci sarebbe limite. Ad esempio a 220 volt, che è quello che più conosciamo, no? E la resistenza anche come salvavita serve anche per fare in modo che se una persona tocca e prende la corrente, no? Intervenga e interrompe il flusso, evitando che la persona si prenda una scossa elettrica. E dopo in ambito sociopolitico dice opposizione armata o civile contro un regime o un'invasione. Purtroppo vediamo tante volte le guerre, le manifestazioni contro un governo, contro un altro. Tante volte possiamo dire che quella resistenza va bene perché difende i diritti, non lo so, dei poveri, dei bambini, oppure sono dei delinquenti che vogliono solo il proprio bene senza guardare a chi danneggiano, no? Perché può anche succedere. Quindi io ho cominciato a pensare su questi significati che ho trovato e cercavo il modo di collegarlo alla nostra vita spirituale, no? Al nostro rapporto con Dio. Accompagnatemi alla lettera di Giacomo,
capitolo 1, Giacomo 1, versetti 2 al 4. Fratelli miei, considerate una grande gioia quando venite a trovarvi in prove svariate, sapendo che la prova della vostra fede produce costanza e la costanza compia pienamente l'opera sua in voi, perché siate perfetti e completi, di nulla mancanti. Questo lo comparavo con il senso fisico o emotivo. Perché? Perché dice che quando noi ci troviamo in diverse prove, no? Cosa succede? Sviluppiamo la resistenza. Così come se io mi alleno, faccio deporte, lo sport, alleno i miei muscoli, anche quando mi trovo nelle circostanze difficili, nei guai, nei problemi, io fortifico che cosa? La mia costanza. La costanza di che cosa? Perché sì, posso essere costante anche a mangiare, sì, che non va bene. No, a leggere la parola, pregare, nella lode, nell'essere nella presenza di Dio. Tutto questo produce maturità, essere perfetti e completi, come dice la parola. Quindi io posso vedere che è una specie di resistenza quello che sviluppo. Allora vediamo nella parte psicologica o comportamento umano, come diceva all'inizio, che dice che è opposizione interiore a un cambiamento esterno. Adesso andremo a Esodo, però Esodo capitolo 5, però per metterci prima nella storia faccio tipo un riassunto. Mosè torna in Egitto, dice al popolo ciò che Dio gli aveva detto, va e parla a Faraone insieme a Aarone e cominciano i problemi. Il Faraone dà l'ordine che il lavoro diventa ancora più duro e quando non riuscirono a finire, i sorveglianti degli israeliti furono percossi. Quindi sono andati a lamentarsi col Faraone e lui non gli dà ascolto, anzi li tratta male e li manda via. E qui vediamo cosa succede quando loro escono da vedere il Faraone. Dice, i sorveglianti dei figli di Israele si videro ridotti a mal partito perché si diceva loro, non diminuite per nulla il numero dei mattoni impostovi giorno per giorno. Uscendo dal Faraone incontrarono Mosè e Aarone, che stava ad aspettarli. E dissero loro, il Signore volga in suo sguardo su di voi e giudichi, poiché ci avete messi in cattiva luce davanti al Faraone e davanti ai suoi servi e avete messo nella loro mano una spada per ucciderci. Allora, è facile giudicare a questi israeliti, ma dobbiamo sempre fare il paragone con la nostra vita, almeno è quello che io faccio, no? Io dico, vabbè, gli israeliti stavano male lì, ok, perfetto. Però se noi vediamo che loro da 400 anni erano schiavi degli egiziani, quindi tutti questi che stavamo leggendo adesso erano già nati sotto la schiavitù. Quella era la sua vita, no? Loro non conoscevano altro, loro erano schiavi dalla nascita. E lì mi sono messa a pensare, non si somiglia forse un po' a quando siamo abituati a vivere sotto le regole del mondo e qualcuno mi fa del male e io dico, la deve pagare. E viene uno, Bibbia in mano, e mi dice, no, tu devi perdonare. Cosa? Ah, questo deve pagare. No, devi perdonare. Si somiglia un po' o solo io lo vedo? No? Il popolo era schiavo, era nato così, erano abituati a vivere così. Era la sua zona di comfort, uno schifo la zona di comfort. In Argentina è una porcheria la zona di comfort. Ma era tutto ciò che loro conoscevano. Viene un tizio e dice, saremo liberi, ma piuttosto complica tutte le cose. È normale che loro facciano resistenza a questo cambiamento. È anche normale che a volte lo facciamo anche noi.
alla resistenza. Martedì Victor diceva che la carne è debole per il peccato, ma quando riguarda fare la volontà di Dio è molto forte a fare resistenza. E qui anche lì mi ha acceso una luce perché ancora era questa parola resistenza, no? A cosa stiamo resistendo? Il popolo doveva resistere al faraone, doveva resistere davanti a tutti i problemi che uscivano dappertutto e fidarsi di Dio. Vediamo però che il popolo resisteva a Dio e lo posso provare. Mosè pregò a Dio per ciò che stava succedendo e Dio rispose. Accompagnatemi. Esodo 6, versetti 6 all'8. Dice, perciò di ai figli di Israele, io sono il Signore, vi sottrarrò ai duri lavori di cui vi gravano gli egiziani, vi libererò dalla loro schiavitù e vi salverò con braccio stesso e con grandi atti di giudizio. Come mio popolo sarò vostro Dio e voi conoscerete che io sono il Signore, il vostro Dio, che vi sottrae ai duri lavori imposti dagli egiziani. Vi farò entrare nel paese che giurai di dare ad Abramo, a Isacco e a Giacobbe. Io ve lo darò in possesso, io sono il Signore. Che bello, eh? Che il Signore ci dica queste parole, vero? Ho una notizia. Lui ci ha detto queste parole in Cristo. In quella croce Lui ci ha detto, io ti libero. Amen? Lui ci ha liberato di quella schiavitù del peccato e di quella sentenza a morte che avevamo. Senza merito, noi non avevamo nessun merito e Lui l'ha fatto. Guardate che in Esodo capitolo 6, versetto 9, che è quello che continua, dice Mosè parlò così ai figli di Israele, quello che avevamo appena letto, che aveva detto il Signore, ma essi non diedero ascolto a Mosè a causa dell'angoscia del loro spirito e della loro dura schiavitù. A volte siamo come il popolo. L'angoscia del nostro spirito non ci permette di ricevere le promesse di Dio. Quindi facciamo resistenza a Dio. Forse oggi io sto parlando e qualcuno sta pensando come il popolo, perché è pieno di angoscia. Magari abbiamo anche motivi per dubitare, ma quello non toglie il fatto che stiamo resistendo Dio. Sapete cosa produce in noi resistere Dio? Orgoglio, superbia, pensare che Dio si sbaglia. Dio si sbaglia. Faraone adesso ci ha dato più lavoro? No, sicuramente non era questa la strada giusta. Chiedere a Faraone uscire al deserto. Sembra, non lo so, una cosa pazza da dire, però è questo l'atteggiamento. No, Dio si sbaglia. Nel fondo del nostro cuore è quello l'atteggiamento. Più avanti, il popolo aveva visto le 10 piaghe, aveva visto come Dio aveva preso cura del popolo in tutti i momenti, eppure stavano uscendo dall'Egitto, uscendo liberi. E guardate cosa succede, Esodo 14 del 10 al 12. Esodo 14 del 10 al 12. Dice, quando il faraone si avvicinò, i figli di Israele alzarono gli occhi ed ecco, gli egiziani marciavano alle loro spalle. Allora i figli di Israele ebbero una gran paura, gridarono al Signore e dissero a Mosè, mancavano forse tombe in Egitto per portarci a morire nel deserto? Che cosa hai fatto facendoci uscire dall'Egitto? Era appunto questo che ti dicevamo in Egitto. Lasciaci stare, che serviamo gli egiziani perché era meglio per noi servire gli egiziani che morire nel deserto.
Era meglio essere schiavi? Davvero? Ma c'era una resistenza nella loro mente. Non riuscivano a cambiare la mentalità. Perciò possiamo vedere che fu necessario che tutta quella generazione morisse nel deserto. Così i loro figli, che nacquero liberi, con un'altra mentalità, con una mentalità di persone libere, non di schiavi come i loro padri, loro hanno potuto ricevere la promessa del Signore. Era un problema nella loro mente. Continuavano a pensare come schiavi. A volte siamo più simili al popolo di quanto vogliamo accettare. Siamo nella strada del Signore, abbiamo preso la decisione per Gesù, abbiamo fatto, anche possiamo servire Dio, ma abbiamo ancora la mentalità di schiavi di quando eravamo al mondo. Dio ci ha fatto delle promesse, ma noi viviamo come che abbiamo dimenticato quelle promesse. O le dimentichiamo oppure viviamo come sì, no? Ciò mi porta all'ambito tecnico-scientifico. Siamo come il muro, no? Quando Dio vuole lavorare in noi, non lasciamo a Dio trasformarci. Resistiamo la sua opera in noi, ma Dio farà ancora più forza finché accettiamo che il muro del nostro cuore ha bisogno della sua ristrutturazione. Oppure abbiamo sofferto così tanto nella vita che siamo come la resistenza della corrente e pensiamo che è un salvavita. Chiudiamo il passo di corrente al minimo rischio di uscire feriti e non lasciamo passare nemmeno le benedizioni, il lavoro di Dio in noi. Preferiamo restare schiavi in Egitto che permettere al Signore lavorare per cambiare la mentalità. Perché? Perché non vogliamo affrontare il faraone, non vogliamo affrontare le guerre spirituali, voglio dire, non uscire di qua a fare guerra a tutti, le battaglie. Purtroppo anche noi resistiamo il Signore. L'ambito storico-politico lo paragonavo con la guerra spirituale, che dobbiamo affrontare ogni giorno, ma anche in questo senso dobbiamo essere attenti. Come ho detto prima, la Bibbia è piena di storie dove per noi è facile giudicare i protagonisti e dire come mai hanno reagito così? Come mai questo atteggiamento? Però se facciamo l'esercizio di paragonare le storie bibliche con le nostre vite, possiamo trovare tante similitudini. Io sempre uso un versetto che ho capito che lo dicevo male, perché io dicevo resistete al diavolo ed egli fuggirà da voi, sempre. Però accompagnatemi a Giacomo, capitolo 4, versetto 7. Dice, sottomettetevi dunque a Dio, ma resistete al diavolo. Avete capito perché lo dicevo male? Mi mancava la parte più importante. La parte più importante non è resistere, è sottometterti dunque a Dio. Il diavolo non fuggirà perché io resisto, perché sono così brava da resistere. No, perché io mi sottometto a Dio, faccio quello che Lui dice che devo fare. È lì che posso resistere, nella sua presenza, perché è Lui che fa la guerra per me. Perché Dio è più grande che il nemico, non sono io, è Lui che è più grande. Quella è la resistenza che dobbiamo sviluppare, sottometterci a Dio e resistere il diavolo. Non il contrario, perché dobbiamo sapere che se non ci sottomettiamo a Dio, rimaniamo sotto i capricci del diavolo. Non è che possiamo rimanere neutrali, Noi resistiamo sempre a uno o all'altro. Fare da testa nostra è resistere Dio. Resistere Dio sviluppa in noi le opere della carne, essendo la superbia,
al capo della situazione. Guardate un versetto prima, Giacomo 4,6. Dice, anzi, egli ci accorda una grazia maggiore. Perciò la scrittura dice, Dio resiste ai superbi e dà grazia agli umili. Parlando delle persone che lasciano andare le proprie passioni, che uccidono, litigano, fanno la guerra. E la prima cosa che noi pensiamo è, il presidente di questo paese che sta facendo guerra. No, no, no. Pensiamo a noi. Ognuno pensare a se stesso. Quando litigo con mio marito, mia moglie, mio figlio, mio vicino di casa, no? Quando usiamo il nostro tempo a parlare invece di edificare. Tanti esempi possiamo nominare. Tutto ciò sviluppa la superbia, l'orgoglio. E dice la Bibbia che Dio resiste ai superbi. Che triste che Dio mi stia resistendo, perché sono una superbia. Io voglio quella grazia che dà agli umili. Chi la vuole? Tutti, vero? Allora dobbiamo fare quello che dice il 7. Dobbiamo fare quello che dice il 7. Sottometterci a Dio. Sottometterci a Dio. E resistere al diavolo, scusate, e fuggirà da voi. Amen? La resistenza deve essere nella direzione giusta. Se cercate sulla Bibbia la parola resistenza, tutti i derivati, resistere, ok? Troverete tanti versetti. Io ho fatto un po' di ricerca, tanti versetti. Alcuni parlano di resistere nell'afflizione, di resistere nella fede, ma altri raccontano la storia di persone che hanno resistito a Dio. Io ho fatto la mia scelta. Io non voglio mai più resistere il Signore. Tocca a ognuno fare la propria scelta. Perché resistenza, come ho detto, facciamo comunque. Tutti facciamo resistenza. Ma solo possiamo scegliere a chi resisteremo, se a Dio o al nemico. Amen?